vedevo che l'auto che mi precedeva, all'interno c'era un uomo che stava picchiando la donna alla guida e fondamentalmente in certi casi sbatteva la testa fuori dal finestrino. Quindi la situazione era veramente drammatica. Noi abbiamo seguito l'auto finché ovviamente in coordinamento con le forze dell'ordine siamo riusciti a fermarla. È ancora scosso e forse solo adesso sta capendo cos'è accaduto Alberto Stefani, parlamentare e segretario regionale della Lega. Sono passate le 19 di mercoledì e con 2 persone si sta dirigendo verso Conselve, dove è in corso la fiera di Sant'Agostino. Sono sulla statale Adriatica quando è il deputato, ex sindaco di Borgorico, a notare quanto sta accadendo sulla polo che li precede. Un uomo seduto sul sedile posteriore sta picchiando una donna che è al volante, le tira i capelli, le butta la testa fuori dal finestrino. Bastano pochi istanti per decidere di agire, mettersi all'inseguimento dell'auto e chiamare il 112. Senza mai perderli di vista, il segretario della Lega arriva a Pernumia, dove i carabinieri fermano l'auto e iniziano le procedure di identificazione. Per l'uomo, un 52enne italiano, scatterà l'arresto con l'accusa di resistenza a pubblico ufficiale. La donna, che aveva solo qualche scoriazione, per ora ha deciso di non sporgere denuncia. Sono riuscito a riprendere qualche secondo e davvero i gesti di violenza erano fuori controllo e l'uomo era anche in evidente stato di alterazione. Spero che ora la donna si trovi al sicuro e che sicuramente lo sarà e che possano essere assicurate tutte le misure per garantire ovviamente una giustizia certa. La vicenda mi ha lasciato sgomento perché trovare una situazione di questo tipo è davvero spiacevole, ma quello che conta è non girarci dall'altra parte anche quando ovviamente si provano emozioni particolari come quella che si prova quando si vede una donna in pericolo. Quello che conta è agire prontamente e avere il coraggio poi di fare tutto quello che serve.